di corsa. Allora sì, stiamo commentando, siamo sempre di corsa, ci facciamo prendere dagli strumenti più facili di consumo e immediati, che però ci fanno perdere l'essenza della realtà in cui viviamo, non ci rendiamo neanche conto in che stagione ci troviamo, catapultati in notizie di tutt'altro genere, e invece forse mettere i piedi per terra sul territorio, renderci conto dove viviamo, che cosa ci può offrire quel territorio e soprattutto nel momento migliore, e quindi imparare veramente a scoprirlo, perché le persone di una certa età, non tanto anziane ma un po' più giovani, si è scoperto che non conoscono il proprio territorio nel modo più totale e quindi si sono smarrite parti del territorio. La cosa importante, vede, io... Cioè tragitto, casa lavoro e immediati casa lavoro di cosa non ci guardiamo altro, e basta. Però per fare un collegamento a quello che ha detto lei appena adesso, se noi vediamo quello che è successo in Sardegna l'altro giorno, no? Che sono dei momenti molto particolari, però spesso e volentieri chi è in città, chi è fuori, non conosce l'entroterra, non conosce quali sono le particolarità, non riesce neanche a capirne qual è la valenza ambientale e quindi spesso e volentieri si sottovalutano tutti quelli che sono le criticità e quant'altro. Questo tipo di progetti, tutte queste risorse che noi mettiamo, voler portare e quindi fuori dalle città queste persone, questi cittadini, far conoscere il territorio in tutte le sue, vuol dire anche cercare di mantenerlo quel territorio. Ma anche di responsabilizzare. Di responsabilizzare rispetto a quelle che sono delle azioni che noi facciamo giornalmente, non gli diamo qual è il peso e invece in realtà bisogna valorizzarle per questo, perché quelle criticità che oramai dovremmo essere avvezzi ad averle, cioè quello che è successo in Sardegna è successo, vi ricordavamo prima, 3 anni fa a Mestre, 350 mm in 6 ore, succede giornalmente qui da noi, quindi siccome queste criticità arrivano da un territorio che è stato oramai distrutto, portare fuori comunque i cittadini e portarli verso queste cose rurali, ancora una volta vuol dire aumentare quella che è la sensibilità e ancora una volta vuol dire mantenere quei territori. Se noi li svuotiamo, quei territori verranno completamente dimenticati e ancora una volta può succedere quello che succede normalmente. No, ma soprattutto anche il rispetto del territorio, perché secondo me questi progetti devono portare anche un rispetto del territorio, rispetto delle tradizioni, ma perché lei ha citato il caso Sardegna, è emblematico di quello che succede e che continuerà a succedere ineluttabilmente. Se noi depauperiamo, devastiamo un territorio per urbanizzarlo, che dir si voglia, perché poi adesso viene fuori che c'era stato un ponte che era stato costruito dove, con criteri che non devono essere fatti, è stata tolta una acquitrina in una zona acquitrinosa, che però dove c'era l'acqua prima, se la togli l'acqua forse anche torna, perché prima o poi questo meccanismo si riverifica, se non hai messo in sicurezza, cioè si scoprono tante piccole cose come succedono da noi, perché lei ha detto Mestre, guardiamo la zona degli Euganei che è sott'acqua, che ci si stupisce, Bovolenta, Vicenza è Basso Padovano, Vicenza è lo stesso anno, perché voi avete avuto quindi stesse cose identiche. Adesso abbiamo la grazia del Signore, speriamo che duri, che non ci abbiamo le bombe d'acqua, se succedesse ci ritroviamo purtroppo tanto quanto loro quello che è stato, perché non è stato fatto nulla, salvo piangersi addosso i sindaci dopo aver dato le autorizzazioni per devastare il territorio. Ecco, se le persone, qua giro la patata a lei, forse avessero una maggior consapevolezza di dove vivono, una maggior responsabilità, si rendessero conto della valenza, reagirebbero quando si verifica maggiormente. Io dico sempre, bisogna imparare a reagire, ad arrabbiarsi e a dare anche il proprio assenso dissenso a certe cose, non dico a livelli che si sono verificati per quanto riguarda certe opere di grande viabilità, però è già una cosa importante, vuol dire che tu ci tieni al tuo territorio, è giusto, no? Ma credo che questo sia fondamentale anche perché chi ama il territorio poi lo difende. E credo anche che ci dovrebbe essere questo spirito di voler mantenere il territorio, di indignazione rispetto a ciò che sta succedendo, anche per un calcolo meramente economico. Meglio prevenire che intervenire dopo. Perché meglio ristrutturare che consumare. Certo, perché rischiamo, punto, no? primo, di pagare in termini di vite umane, ma paghiamo anche in termini enormi di ripristino di qualcosa che è venuto. Se noi troviamo uno sviluppo equilibrato, quindi la manutenzione del territorio, eccetera, credo questo sia fondamentale. Io non guardo al passato perché credo che sarebbe facile dare le colpe a questo o a quello, perché anche nel Veneto, diciamo che, mi permette il termine, il benessere che abbiamo avuto nel passato è stato anche di questo sviluppo, ma credo che sia giunto il momento di cominciare a ragionare, di fermarci, di prevenire, di difendere il territorio per prevenire quello che possono essere i rischi idrogeologici e complessivamente. Lo diceva prima il Presidente Giraldo, abbiamo l'esperienza di Mestre del 2007, abbiamo l'esperienza di Bovolenta, Vicenza, Verona del 2010
e noi non possiamo convivere con questa emergenza, anche per una questione di sicurezza dei cittadini stessi. Però di fatto ci Quindi conviviamo. amiamo il nostro territorio, rivolgiamoci alla politica perché investe in questo. E tra l'altro io aggiungo, anche se stiamo un po' divagando rispetto ai temi del GAL, che investire nella ristrutturazione del territorio vuol dire rimettere in sicurezza il territorio, ma vuol dire mettere in moto anche un volano di economia territoriale che potrebbe essere importante per la ripresa economica. No, secondo me non esula dei discorsi che stiamo facendo, perché se, come diceva anche il Presidente e anche lei, deve essere un sistema aperto, quindi non autoreferenziale, no? Perché questo che odiano tutti i cittadini, non ne possono più i sistemi autoreferenziali, fine a se stessi, finiscono i soldi, crolla tutto. Dopo, per carità, crolla tutto perché senza risorse non vai avanti, però devono aver attivato dei volani, assolutamente. Certo. Per cui se questo serve per recuperare un'area, lei mi ha detto anche le corti, quant'altro dismessa, che è ritenuta dismessa ma viene valorizzata, e poi a sua volta, finito il progetto del GAL, dovesse finire sciaguratamente, malauguratamente, però questa continua a vivere di vita di luce propria perché si è attivata, ben venga, perché è stata ristrutturata e rimane, invece che al posto di questo è stato costruito un grande magazzino, che non ne abbiamo tanto bisogno, no? Potrebbe essere utile. Qualche giorno fa mi ha chiamato una persona, un soggetto privato, e ascolta Presidente, ma danno contributi per le nuove costruzioni? No, per le nuove costruzioni il GAL non dà contributi, perché le misure che sono previste sono appunto per la salvaguardia del territorio. Possiamo dare delle contribuzioni per valorizzare un fabbricato di antica origine, non per costruirne uno nuovo. Cioè, io penso che noi siamo nella strada giusta, cioè, la nostra mission è proprio quella di salvare il territorio. Come si diceva prima, che ormai è compromesso, perché dobbiamo rendercene conto. Le problematiche che ci sono, che sono emerse, che sono state discusse, insomma ci sono, e questo è innegabile. Però io penso che un po' alle volte, se ci mettiamo un attimino in carreggiata, possiamo ancora farcela. Questo sarebbe molto importante. Come risponde il mondo agricolo con queste provocazioni? Il mondo agricolo, guardi, credo che sia quello che è più interessato nella manutenzione del territorio, nel senso che senza territorio non si fa agricoltura. Quindi voglio dire, se noi andiamo nelle nostre aziende dove c'è una grande attenzione allo sgrondo delle acque, una grande attenzione al mantenimento del territorio, questo esportarlo è fondamentale. Il mondo agricolo è anche interessato perché attraverso i consorzi di bonifica gestisce il territorio e gestisce le acque. Spesso e volentieri chi vive in città non capisce qual è il ruolo dei consorzi di bonifica, cosa serve pagare una tassa sul ruolo dei consorzi di bonifica. Però nessuno si domanda come mai quando piove l'acqua magari in città non si ferma, quando c'è tutto quanto. E dietro c'è una grande attività dei consorzi di bonifica. Consorzi di bonifica ristrutturati, ai quali non vengono finanziati dalla Regione, e tutti gli interventi che si devono fare, che sono gli interventi di messa in sicurezza del territorio, sono attualmente fermi perché la Regione non ci crede. Si discuteva prima di entrare qui che è impossibile, e bisogna incominciare a cambiare il metodo, ragionare solo sulle emergenze. Bisogna ragionare con termini di propedeuticità e cominciare a ragionare in termini veramente strutturali. Non si può ogni volta arrivare a gestire l'emergenza, a gestire il territorio che oramai ha messo in ginocchio tutti. Ecco, ma perché di fatto tutti lo dicono e poi di fatto ricadiamo sempre in questi meccanismi? Il problema grande è il problema di finanza, il problema grande è il problema di gestione delle risorse, e quindi bisogna anche capire come vanno gestite le risorse. Noi abbiamo nel Veneto che l'80% delle risorse che vengono messe a bilancio vengono consumate da dove? Vengono consumate completamente da quella che è la sanità. Io mi chiedo, è possibile che uno 0,5%, io non dico tanto, ma uno 0,5% di risparmio rispetto alla sanità che vale miliardi non possa essere gestito in questa maniera? Cioè, vuol dire che tutti noi, se facciamo un 0,5 di risparmio, li mettiamo quanto? 10 centesimi moltiplicati per i miliardi, diventano i milioni di euro necessari per fare questo tipo di attività. Ci vuole la volontà però per fare. Ci vuole la volontà, assolutamente. Quindi noi confidiamo nell'attività che viene svolta e poi naturalmente nella conoscenza e divulgazione cerchiamo di fare anche noi nell'ambito del possibile, perché giustamente sono delle azioni molto molto importanti per valorizzare, conoscere e utilizzare appieno, nel migliore dei modi, il nostro territorio e le sue risorse. Grazie ai nostri ospiti, grazie a voi di averci seguito. Come sempre ricordatevi, se volete fare osservazioni e quant'altro, la nostra mail tv7convoi@triveneta.tv. Grazie ancora.